Ti cerco. Ti cerco nelle chiacchiere della folla. Nelle onde del mare. Ti cerco nel disordine del mio letto. Ti cerco nella perfezione di uno sguardo. Nel calore di un sorriso. Ti cerco tra le pagine di un libro. Nelle note di un accordo che tu sai rendere sublime. Ti cerco. Ti cerco perché sei mia. Respiro i tuoi segreti. Ti cerco. Trovami. Domenico Caraceni 1913. Eau de Parfum.